Insomma, è l'anno buono. Beh, io spero proprio di sì. A 6 anni e a 5 governi del referendum per l'autonomia del Veneto, mai come in questo momento il progetto sembra vicino. Lo dicono in modo chiaro dal Crowne Plaza di Padova il presidente Luca Zaia e il segretario veneto del partito Alberto Stefani alla nutrita platea di futuri quadri dirigenti che per la prima volta siedono alla scuola di formazione della Lega. Sedie tutte occupate, spiccano alcune assenze pesanti, come quella del padovanissimo assessore regionale Roberto Marcato, che significativamente domani sarà presente a Cittadella, a 6 anni dal referendum, all'iniziativa Veneto Autonomo, Realtà o Illusione, che lancia la giornata dell'autonomia. Ma la strada è in discesa, puntualizza Alberto Stefani, presidente della Commissione bicamerale per il federalismo. È sicuramente l'anno buono, la votazione in affari costituzionali al Senato sta andando avanti velocemente. Per la prima volta in 30 anni di autonomia si parla in sede parlamentare e si sta votando in sede parlamentare. Alla fine del voto in Commissione affari costituzionali al Senato il disegno di legge andrà in aula e poi lo stesso succederà alla Camera dei Deputati. Per chi conosce i tempi parlamentari sa che quando un progetto di legge, un disegno di legge in questo caso è incardinato, i tempi sono sicuramente rapidi e si potrà poi addivenire alle intese nel corso di qualche mese. L'autonomia sarà quella che il Veneto attende, promette. L'autonomia che il Veneto attende perché si tratta di un disegno di legge che permette il trasferimento di tutte le 23 materie e quindi questo permetterà al Veneto di poter chiedere le funzioni attinenti a quelle materie, ma soprattutto anche di poter esercitare in quelle materie la migliore gestione possibile, garantire dei risparmi in quelle materie e reinvestire quei risparmi per i cittadini veneti. I risultati magari non si vedranno nel giro di 2 anni, ma sicuramente si potranno vedere a medio e a lungo termine. La scuola si apre e dopo il saluto di Stefani interviene Luca Zaia che parla da governatore all'aula e ai quadri di domani, ma forse anche agli alleati avversari di Fratelli d'Italia che aspirano nel 2025 alla sua poltrona, ai quali ricorda con un messaggio forte. Sono 13 anni che governiamo questa regione, siamo in 43 leghisti in regione. Mai successo una storia non dell'Italia, del mondo, in democrazia, in dittatura succede tutto. Ma la vera cosa che un leghista deve dire quando viene fatta questa domanda, cosa ha fatto Zaia, cosa ha fatto la Lega? Ha ridato dignità al Veneto. Ma è l'autonomia il cuore del discorso, un'autonomia che da troppo tempo il Veneto attende e se adesso c'è un ottimo punto d'inizio, Frecciatina anche ai suoi, il Presidente ricorda. Di certo è che se viene fuori un pataracchio che è impresentabile, il Veneto non firma e dirà che c'è stata proposta una legge che non è una legge per l'autonomia.